fetti pane, una pomerola schiattata in cotta e tanto voglia. Già. Voglio poco pane, olio e asciutta. Aspetta d'accordo, ti sai che viene una dilatazione di stomaco. Tieni, tu ti ascazitto. Tu stai puttando e devi cercare grazia di Dio. Uè, stai a posto tuo, il cucetto già lo sai. Vieni a vedere me che mi dica. Non l'ho detto, belle mamma, viene da tronco brutto e sicurietto. Non sta bene che gli vede a quel ragazzo che già non ci vede dagli occhi, è cieco, non c'è, via, non si fa. Scusa, ma vieni tronco brutto. Noi lavoreremo e mangeremo quel poco che riusciamo a cucinare. Mangeremo di giù. Papà, forse mega rimane un banco. Une mani! E io che da dici, quando è per te moglie, è l'ultima cosa. Si trattava e strafugamente. Ha visto cacciato pure scendere, ma 50 per viene dopo. Quando cacciato. Ehi! Non c'è ancora in campo. E uno quanto? Oh, mamma stanno toccando lì. Perché sei, no? Per favore. Oh, chi te lo leggere? No. Ditemi. Stai per Ah, per favore. io non capito una cosa per un'altra, scusate. Ti trovo un pezzo. Poi ho perso di vista. Mo, passando per farmacia, mi ho gocciato una prova. Come sta? Non c'è male, è buia. Si strappa. Voi vi trovate bene al servizio dei padroni. Ma guardate là, con questa faccia.